La mostra è dedicata a Roberto Longhi nel centenario della sua nascita. Si vogliono così ricordare i meriti dell'industria studiosa per la giusta conoscenza critica e delle più specifiche qualità della pittura bresciana del XVI secolo. Giovanni Gerolamo Savona. Tra Fapa, Giorgione e Caravaggio e l'Acta. Un libro del 1990. Comitato Savoldo Civici Musei d'Arte e Storia. Qui ci sono tutti i crediti. Albo d'onore dei prestatori. Un intervento di Pietro Padula, sindaco di Brescia, e Maurizio Banzola, assessore alla cultura e al turismo. Nel panorama dell'attività che l'amministrazione comunale di Brescia ha voluto delineare sin dal primo giorno del suo insediamento, l'impegno alla definizione di un tracciato culturale più ambizioso e incisivo rispetto al passato ha assunto di anno in anno un rilievo di evidente importanza. Due i settori di maggiore risonanza anche per la loro capacità di attrazione nei confronti di tutto il comparto. La sistemazione del grande complesso monumentale di San Salvatore e Santa Giulia, in vista della realizzazione del museo della città e l'attuazione del programma delle grandi mostre allestite nello stesso storico monastero. La mostra delle opere di Girolamo Savoldo rappresenta quindi per la storia della cultura italiana, di cui quella bresciana è certo un momento di indubbio peso, una prima non irrilevante conclusione che viene a premiare, dopo le esposizioni delle opere del Pitocchetto e del Moretto, un fervido periodo di scavo nel fertile terreno dell'identità storica della comunità bresciana, condotto lungo più direttrici. Attorno al Savoldo, infatti, si sono ancora una volta coagulati gli interessi di quanti contribuiscono a ricostruire la mappa di un percorso che dalla cultura bresciana porta attraverso i sentieri dell'arte che si intersecano con quelli della conoscenza globale del momento storico alla ridefinizione della smagliante immagine che Brescia ebbe in passato e ora è impegnata a riscoprire. Non si tratta evidentemente della conclusione definitiva di un ciclo, ma piuttosto di una promettente e indispensabile acquisizione di un nuovo livello su cui sarà forse più facile domani aprire altre ancora più interessanti prospettive. Ma una soprattutto pare preziosa e già parzialmente acquisita. Lo spostamento dell'attenzione collettiva e dell'interesse dei cittadini verso il quadrante della cultura che, pur vantando industrie e tradizioni, ha scontato in passato le conseguenze di una certa indifferenza. Ora ci sono molte promesse per un duraturo risveglio di cui le opere del Savoldo, esposte in Santa Giulia, costituiscono la più recente sigla prestigiosa e la garanzia.
Ma se tutta l'operazione è andata in porto, ciò si deve anche allo spirito nuovo con cui, da parte dell'ente pubblico e da parte dei privati, è stata espressa una collaborazione preziosa e concreta per il raggiungimento dello scopo comune. Abbiamo pertanto il dovere di ringraziare qui pubblicamente tutti i componenti del comitato, gli studiosi che hanno offerto l'apporto della loro grande competenza nella definizione scientifica della mostra, quanti hanno voluto offrire il supporto del loro rilevante contributo finanziario e tutti coloro che hanno dato la loro opera a diversi livelli con passione, competenza, intelligenza e capacità di rapporto nel tessuto delicato di cui ha bisogno una mostra come questa. Grazie anche a loro Brescia Stalanca. Nell'agenda del 90 una pagina nuova destinata a rimanere aperta ancora per molti anni affinché ognuno possa rileggervi i segni di un futuro degno della sua antica e raffinata civiltà. Pietro Padula, sindaco di Brescia. Maurizio Banzola, assessore alla cultura e al turismo. Architettura della mostra e sue vicende formative di Bruno Passamani. Bene.